Allora, iniziamo le interviste con Elia Del Pra, numero 77 del Tiene. Allora, come hai visto la partita al di là della tua prestazione? Ne parliamo dopo. Sicuramente è stata una partita molto equilibrata, soprattutto il primo tempo. Comunque siamo andati a affrontare una squadra neopromossa che non ha mai giocato in questa categoria. Si sono presi molto bene il primo tempo, come anche il secondo tempo. Poi forse la nostra esperienza e la panchina un po' più lunga alla lunga ha fatto la differenza. Come giudichi la tua prestazione e il rapporto che hai col mister? Sicuramente è stata una buona prestazione sia mia ma da tutta la squadra, perché il risultato parla. Il mister solito dell'anno scorso, sempre Nicola Rettis, che anche quest'anno ha voluto portare la squadra, vuole portare la squadra in alto. Abbiamo grandi obiettivi, non solo la Coppa Italia, vedremo cosa potrà venire. Allora, non sei un neofita di questa squadra, però c'è stato qualche cambio. Come ti trovate? Come volete? Sì, esatto. Arrivano direttamente dalla Serie 1, fanno la differenza, si è visto in campo, ma la differenza la facciamo comunque tutti perché siamo un gruppo molto unito che si allena duramente tutti i giorni e i risultati spero vengano fuori. E poi continuate a guardare i filmini che vi propone Rettis di scartaggi, di partite, di questo. Forse aiuta anche quello. Sicuramente il video che facciamo settimanalmente fa la differenza. Non so se tutte le squadre lo facciano, noi facciamo il meglio, il nostro meglio. Bene, ti ringrazio Elia, in bocca al lupo per le prossime partite. Buona serata. Grazie, ciao.